Attraverso il mare che sta tra noi due, lo guardo e vedo te, esiliato ma libero, come i venti che sferzano le vele maestre attraverso il mare. Io resto qui in una tetra schiavitù, in mezzo a queste raffiche invernali di dolore amaro, e il rammarico per le tue labbra è vano, vano, imprigionato dalla inesorabile catena del mondo, e separato da te, spirito di libertà, porta il sole dei miei baci, la pioggia delle mie lacrime, a colui che amo, il quale forse un giorno amerà me, ed allietalo con il mio canto d'amore attraverso il mare.